toasterino, Rhino, toasterino. Wow, pam pam, il torterelli rinelli. Or Elefantino frigorifero, a pumba da da. E l'elefantucci frigoriferucci. or Froggino frullatorino, frulli frulli frullicina e il froggiato frullatorinato. or Papero aspiratorino, anunucci popatroppa, il peperito aspiratorito. or Gatto ventilatorino, gatto gatto gaga gatto, il gattinelli ventilatorelli. Questo piccolo prodotto ti aiuterà a rinfrescarti nelle calde giornate estive. Bravo ragazzo, bravo ragazzo! or Elefante caffettino, capu capu cappuccino. Questo simpatico elefantino ti verserà un delizioso cappuccino dalla sua proboscide. Rispetto per questi tipi. or